Dai calanchi riarsi dal sole si innalzano mura e tetti dello stesso colore dell'argilla. Le pietre non sono lasciate mute al fluire delle piogge o al severo alternarsi di caldo e gelo che invecchiano la materia, ma hanno la libertà di impennarsi in edifici, incurvarsi in archi o sospendersi sulle balconate. Sono pietre tenaci che sostengono il passo sulle scalinate o si avvitano nelle torri, diluite nel dedalo di vicoli, dove l'aria si insinua salmodiando i profumi della natura che circonda questo centro abitato, inserito nell'elenco dei borghi più belli d'Italia. Bisogna fermarsi negli slarghi ed ascoltare le voci che escono dalle case, che portate dal vento, si riuniscono turbinando come polvere. Spazia lo sguardo tra gli angoli e poi si alza per continuare a mirare le pietre che incorniciano il cielo. Occhieggia tra piante fiorite lo snodarsi di strade in mattoni scrutate dalle porte in legno e dominate dai comignoli di fuochi antichi. E una volta che ci si è abituati al caldo colore della pietra, ecco una testa d'ariete o un fregio architettonico che interrompono il ritmo cromatico e ridanno inizio al gioco della meraviglia. Guardia Perticara è un felino sornione, in attesa del balzo improvviso. È una vertigine intricata di luci ed ombre in cui poter far vivere la propria immaginazione con le scene di un teatro popolare.